Okay, so ready to go? So I think it's important for everyone first to understand that we're building off the last webinar, because the last webinar was about starting speed, right? Acceleration. So we had to start the speed, we had to generate speed, but now we're going to move and maneuver and change direction. And that's what we're talking about today. So that's what people need to understand. It's building off the acceleration webinar from last time. Una precisazione al volo, ha detto questo webinar è una continuazione del webinar precedente, una continuazione logica di quello che abbiamo imparato nel webinar precedente. In precedenza ci siamo concentrati sulla capacità di generare accelerazione, quindi starting, partenza da fermi praticamente, e adesso una volta che abbiamo imparato a costruire accelerazione impareremo come gestirla nei cambiamenti di direzione, quindi change of direction and agility. Okay. All right, so first we're going to start with change of direction, and these are some of the 4 elements that we're going to talk about today within the context of change of direction. So I'm going to provide examples of how athletes are changing direction, and then we're going to talk about the programming, how to create programs for change of direction. So first, illustrating examples based off these variables, and then we're going to go into actual designing the program based off the variables. Un riassunto molto breve: questi sono i 4 elementi che caratterizzano il cambio di direzione, quindi COD o COD sta per change of direction o cambio di direzione, e 4 elementi sono accelerazione, velocità d'entrata, direzione del taglio del cambio di direzione e azione motorio, schema motorio. Per ciascuno di questi adesso Matt andrà a provvedere con degli esempi, ma quindi degli esempi di esercizi, ma anche degli esempi di programmazione per ciascuno di questi elementi. Right. Okay, so just real quick, it's going to go clockwise. So we're going to talk about entering the change of direction movement. Are you going to enter at different speeds or different maneuvering? And then you're going to make a type of cut, right? And then you might make what is the cut going to look like? What's the action of the change of direction? And then you're going to reaccelerate. So that was the clockwise order there that we're going to cover today. Andrà a seguire argomenti in senso orario, quindi dalla velocità di entrata, quindi la velocità di approccio al cambio di direzione, il tipo di cambio di direzione, quindi che manovra, che azione motoria deve essere fatta per ottenere quel cambio di direzione, e poi la riaccelerazione in uscita, quindi il mantenimento della velocità o cambiamento di velocità. Quindi andrà in ordine orario. Okay. Okay, so now we're going to start to get more specific here. So we can start to evaluate change of direction and even program the change of direction. We'll kind of combine these a little bit. But first, based on what are they doing before the cut, right? You don't want every maneuver to always have to be 100% and 100% out. You actually want to be able to maneuver and kind of fake out your opponent by going at different speeds. So that's why I put in there, sometimes it's good to be going in at different speeds into your change of direction. So if you go slow to fast, that might throw off your opponent. But sometimes you're going to go fast to fast, right? Sometimes you might take a medium pace and then pick up the speed and then go even faster out of the cut. So that's the first element there, is the speed going into the cut. Il primo elemento su cui andremo a concentrarci è la velocità di entrata o la velocità di approccio, per utilizzare un termine un po' più corretto dal punto di vista biomeccanico. Dal punto di vista tecnico, quando si considerano i cambi di direzione applicati a quella che è un settore, un ambiente open skill, molte volte è opportuno approcciare un cambio di direzione lento per poi andare veloce, quindi slow to fast, o fast to fast, quindi approcciare velocemente, uscire velocemente, o si possono comunque utilizzare dei cambiamenti di ritmo che servono in un contesto di quella che è la tecnica di gioco per evadere l'opponente fondamentalmente, quindi per poter avere un vantaggio in termini di tempistica. Quindi adesso andremo attraverso una progressione che ci permette di valutare come modificare la variante velocità di entrata nel contesto dei cambi di direzione. Right, and then we're also going to look at, in terms of evaluation and change of direction, the type of cut. So I put on here, they could be doing a single leg change of direction. And if we're talking single leg, we need to understand that athletes cut off their inside foot and their outside foot. I'll just go to the next one because it's kind of easy to explain. And then they're also going to sometimes cut off of 2 feet. So they'll get into this, what we call on their option posture. That's a Franz Bosch term. It just looks like a kind of universal athletic stance where both feet land, boom, you're balanced. And then you might I put on there a hard cut. You might slide your body, or you might jump cut.
So those are just different ways that you would make a cut to change direction. Quindi ogni volta che fa riferimento alla parola cut, vuol dire che letteralmente vuol dire tagliare, interrompere il movimento, quindi vuol dire cambiare di direzione. Andremo a vedere degli esercizi che sono basati su una meccanica monopodalica, quindi con un appoggio del piede all'interno, all'esterno, tra virgolette, della base di supporto, quindi vuol dire quando il piede dell'atleta è sotto il centro di gravità piuttosto che fuori rispetto al centro di gravità, oppure quando abbiamo l'appoggio bipodalico, quindi in cosiddetta posizione atletica, che Matt ha detto con una terminologia presa in prestito da Franz Bosch, si chiama anche option posture, perché è una postura che ti dà l'opzione di scegliere cosa fare, e potremmo avere un arc cut, quindi un cambio di direzione molto brusco e repentino, uno slide che è più uno scivolamento con cambio di direzione, o un jump cut che è più un'azione propulsiva con una fase di spinta a seguire. Quindi sono semplicemente diverse terminologie che descrivono diverse meccaniche nei cambi di direzione. Okay, so let's start to look at some examples here. Okay, so for this one here, we're going to go from the top picture and then the bottom picture is next. So it's sequenced actually top picture, then it goes bottom picture. Or do you want to just tell them that real quick? Or... molto velocemente, la meccanica che andrò adesso a descrivere va dall'immagine in alto a quella in basso, quindi prima fa riferimento a quella in alto, poi fa riferimento a quella in basso, sono in ordine cronologico. Okay, so a few things we're looking at this. On the top here, he's planting off his outside leg. So we're starting to evaluate a 1 foot cut, okay? His outside leg is the plant leg. What he's doing is he's also rotating his body over to that plant leg. So I'm going to discuss this in more detail in a minute, but he's loading the plant leg, triplanar loading, right? Like frontal, sagittal, transverse plane loading really combined over that left leg with his torso while his head is relatively still looking forward. That's the first part to understand on the top picture. Quindi nell'immagine in alto si vede come in questo caso il cambio di direzione è fatto con la gamba appoggiata al di fuori del centro di gravità, quindi la gamba all'esterno, che è quella a sinistra nell'immagine, e quello che Matt vuole concentrare, dove vuole concentrare l'attenzione è sul fatto che se la gamba di sinistra è in appoggio a terra, l'intero corpo dell'atleta è, se ci ricordiamo la volta scorsa Matt parlava di coiling o azione di molla, è interamente caricato per creare più stabilità e forza di contatto al suolo verso i piedi appoggio, quindi c'è una rotazione sul piano trasversale, frontale e sagittale, quindi una rotazione tridimensionale che va a creare una condizione di precarico sulla gamba che poi sarà quella che inizierà il cambio di direzione. Okay, and then once we make our way to the bottom picture, what his next action, that right leg, we call it swing leg retraction. That right leg is coming through quick because that's going to be his plant and sprinting motion right after that right leg plants. Should I keep going or? No, you can keep going a little bit more. Okay. So the first thing is that right leg swing through retraction quick. It's going to plant. That's going to create the sprint motion, but also it's combined with his shoulders are rotating actually first. His shoulders and head are rotating before his lower half is. So that's what we want to see. We want to see the upper body rotate and it creates this kind of sling, right, in the abdominals, and it creates a little bit more of an elastic response to snap that lower half around. Ok, quindi quello che descrive nell'immagine di sotto, se noi ci pensiamo, la volta scorsa parlava della gamba di recupero, quando vedevamo immagini di quegli sprint orizzontali, e si parlava appunto una gamba spinge a terra, l'altra gamba viene richiamata immediatamente per, tra virgolette, togliersi di mezzo, ed è quello che succede in quell'immagine. La gamba di destra è richiamata in maniera estremamente rapida per lasciare spazio al cambio di direzione, mentre la gamba di sinistra, che è quella che genera propulsione in maniera tridimensionale e opposta rispetto alla fase di carico. Quindi se siamo andati a caricarci piede, anche spalle, testa, quando incomincia il cambio di direzione la testa si muove prima, poi si aprono le spalle, poi si aprono le anche, e quello crea un meccanismo di accumulo e rilascio di energia elastica. Matt parlava di elastic energy, quindi la capacità di accumulare e rilasciare energia elastica, che non è altro che una forma di ciclo allungamento e accorciamento, nel quale appunto l'atleta in questo caso non si muove più in senso rettilineo, ma c'è una rotazione del corpo per spostarsi in senso laterale, quindi un cambio.